Dalle mie mani nascono onde morbide per collarti, ed il silenzio del tuo dormire tra specchio il mio amarti. È una musica solenne, un respiro primordiale, un'antica ninna-nanna, una farfalla fra le dita, ed è come volare. Accarezzo emozioni e vele gonfie di sogni. Sei una perla nera, pregiata e rara, strappata alle maree e ai disincanti. E questa notte, mai iniziata eppure, sentirla come se non fosse mai finita. Grazie a tutti.